Buongiorno o buonasera, dipende un po' dall'orario in cui state guardando questo video. Continuiamo con la guida per i principianti. Dunque, ragazzi, dove eravamo rimasti? E intanto vi dico che mi sono trasferita sulla mappa di Ragnarok perché io la consiglio per iniziare perché diciamo che è la più completa. Infatti, su questa mappa si può anche volare. Dunque, allora io adesso mi trovo qua sulla spiaggia. Infatti, è uno dei punti di spawn che consiglio di andare a scegliere quando create il vostro personaggio. Vedete, adesso vi faccio vedere dove mi trovo in mappa. Ci sono diversi punti dove poter fare una base. Io consiglio sempre di scegliere una zona dove c'è l'acqua, visto che comunque viene più facile bere dal mare, naturalmente, vedete. Allora, qua c'è un bello scoglio dove si potrebbe eventualmente costruire una base. Se riesco a salire bene. Comunque sia, lì c'è già una pantera, vedo, quindi comincia già a essere pericolosa la situazione. Allora, infatti andando in là, vedete, allora, lì dove c'è la montagna, lassù in alto, guardate dove sto guardando io, lì sotto incomincia a esserci la zona pericolosa. A volte è possibile che possano scendere da qua, faccio vedere, delle creature tipo questa pantera, evidentemente è scesa giù da qui. Ecco, vedete qua, anche salendo qua sopra è possibile incontrare animali pericolosi, diciamo così, genericamente pericolosi. E a volte purtroppo, ecco infatti, cavoli, cioè l'agguato proprio, ecco, a dimostrazione che quello che ho detto è vero. Infatti loro praticamente qua inseguono animali da mangiare e mano a mano vengono giù. Appunto, e manco eravamo come fossimo stati d'accordo, ragazzi, cioè, non so. Vabbè, comunque, ecco, 140. Allora, appunto, lì è un'altra zona che potrebbero venire giù degli animali, ma a quanto pare adesso era anche pieno di animali pericolosi, quindi a dimostrazione che è vero. Ora io devo andare a recuperare il mio cadavere, però qual è il problema? Che probabilmente rimangono lì in zona, a meno che non siano distratte da altri animali. Vedete, ecco, quello lì è il fascio verde del mio cadavere. E le pantere, perché questo è il problema tante volte, di riuscire a recuperare, però chiaramente... Ah, ecco, questo qua arriva. Dovete scappare da questi qua, perché anche se sono piccolini questi vi saltano addosso. Aiuto. E praticamente questi qui sono dei ladri, sono i ladri del gioco. Loro saltano addosso e vi rubano qualcosa dall'inventario random. Quindi sono antipatici. Meglio... Adesso non me ne è andata bene nemmeno una, cioè. Allora, vediamo dov'è il mio fascio. Ecco, lo vedete lì il fascio verde? Vuol dire che lì c'è il mio cadavere e dovrei andare a recuperare la mia roba. Molte volte non trovate il cadavere, ma trovate la borsa, perché purtroppo l'animale che vi ha attaccati ha mangiato il corpo. Però vedete, la tigre, o vabbè, meglio la pantera, aiuto, sono molto sensibili, si aggira sempre lì intorno. Adesso io dovrò cercare di farmi inseguire. Ah, c'è anche il piccoletto che mi insegue? Santo cielo. Allora, fammi inseguire e in modo che poi magari loro mi inseguono, io cercherò di distrarle portandole via da lì e poi fare un'altra strada e cercare di recuperare il mio cadavere, speriamo. Allora, vediamo se riesco a buttarmi giù in mare qua, che se loro magari mi seguono. Forse no, non lo so, vediamo. Dunque, eccoci qua ragazzi. Vediamo se lo seminate già di per sé. Ora, vediamo. Proviamo a buttarci in acqua sperando di non incontrare uno squalo. Perché qui, come voi sapete, si può anche nuotare, però ci sono anche pericoli in acqua, purtroppo. Ci sono gli squali. Non solo gli squali, però diciamo che più pericolosi in questo momento, in questa zona, potrebbero essere gli squali. Quindi io mi sto abbastanza a riva, nella speranza di riuscire a fare il giro e tornare là. Vedete che si vede anche da qua dall'acqua il mio fascio di luce verde, sperando che le pantere... No, ma dai! Ma no, ma vabbè, ragazzi, la sfiga, cioè... Cioè, questa come si faceva a trovare qua già in acqua? Ma vabbè, non lo so. Comunque, vediamo se ce la faccio. Comunque, questo qui è divertente.
si fa per dire. No, allora c'è ancora... Ma perché non mi avevano inseguito queste due? Bella sta verde. Boh. Allora rifacciamo tutta l'operazione, insomma, ci metteremo un po' di tempo. Dunque, dopo vari tentativi, sembrerebbe che il fascio verde è qua, vedete? Quando morite avete questo fascio verde. Mi raccomando, mettetelo nelle impostazioni, se no difficilmente riuscite a ritrovare. E vedete che qui c'è la borsa, infatti perché l'animale ha mangiato il mio corpo. Quindi, per recuperare la roba, voi avrete magari delle cose, dovete andare a cliccare su queste freccettine in modo di essere veloci, di trasferire il tutto e poi scappare, perché potrebbero tornare gli animali che avevano attaccato, in questo caso le pantere. Ora andiamo a cercare un animale piccolino che può essere magari un dodo e a ucciderlo per farci la pelle. Dunque, le nostre prime vittime saranno appunto i dodi, come vi dicevo, perché quest'arma fa veramente pietà. E quindi eccolo qui, cercate anche dei dodi di livello basso, perché più il livello sarà basso, meno vita avranno e più sarà facile ucciderli con questo strumento qua. Allora, inzecchiamolo. Vedete che è ferito, comincia a perdere vita, a sanguinare e quindi tra un po' morirà. Ok, allora a questo punto, quando è morto l'animale, non ci resta che tirare fuori l'accetta. Lo possiamo anche trascinare, come potete vedere, magari cambiare posto, ma adesso sono addirittura pesante. Lasciamo stare. Ok, e con l'accetta lo andiamo a tagliare e così otterremo sia la carne cruda che la pelle. Ora ce ne serviranno magari un paio. Qui è pieno, quindi uccideremo anche questi qua. Dunque questo è anche un buon punto perché qui dalla cascata, come potete vedere, ci sono i nodi di metallo. Infatti dovremmo incominciare a upgradare i nostri strumenti, tra cui anche le armi. Quindi ci servirà il metallo per farlo, perché upgradare per esempio il piccone, quindi farlo da pietra in metallo, ci serve perché riusciremo a raccogliere molta più roba con un solo colpo. Allora il metallo è questa pietra, come potete vedere, che ha delle... qui è un po' sull'oro e poi è un po' colorata di nero. Adesso questo è più oro, però comunque vedete che picconandola dà il metallo. Qua, come dicevo, ce ne sono diversi di nodi, quindi è abbastanza facile reperirli. Sono qui dalla cascata. Ecco, qui ce n'è un altro, come potete vedere questa è un po' più nera dorata, comunque si riconoscono abbastanza facilmente. E anche qui andiamo a prendere un po' di metallo. Poi il metallo dovrà essere lavorato, quindi fuso nella fornace, infatti adesso andremo a fare la fornace e diventeranno dei lingotti di ferro, insomma. Adesso mi si è rotto appunto il peccone e per andarlo ad aggiustare dobbiamo andare a vedere, allora lo mettiamo qua, vi faccio vedere come fare a ripararlo, perché si può riparare. Alcuni oggetti si riparano all'interno dell'inventario e altri avremo poi bisogno del bancone. Mi sembra che poi l'altra volta eravamo rimasti che dovevamo appunto fare il bancone. Allora, vedete, ripara. Dovrebbe richiedere meno materiali comunque che rifarlo da punto a capo, quindi conviene sempre riparare. Dunque, allora, intanto vi faccio vedere la differenza tra la pietra normale, che è questa qui, e il metallo. Vedete che c'è una forma diversa, questo è il metallo. Ora andiamo a cercare il posto per la casa e poi iniziamo a fare il nostro bancone. Dunque, allora adesso mi sono sistemata qui in alto, dovrò terminare la casa, ma tanto non la terminerò perché la voglio fare in legno poi, voglio fare i livelli per poterla fare in legno. E però comunque come potete vedere qua è una zona tranquilla perché è sul promontorio qui e quindi è abbastanza tranquillo. Dunque eravamo rimasti che dovevamo fare la fucina, che sarebbe questa qui. Questa ci permette di raffinare appunto il metallo grezzo e quindi trasformarlo in lingotti di metallo, che poi ci serviranno per fare tutte quelle cose che dicevo prima. Quindi andiamo a farla. Ah no, non possiamo farla, infatti ci serve allora, 40 pezzi di fibra che si prende col tasto E dai cespugli, la legna che si prende dagli alberi abbiamo già visto, la pelle che abbiamo visto come farla, la pietra e la selce che mi manca. Quindi
La pietra e la selce consiglio di farla con l'accetta, non so perché, ma se ne fa di più. Chi è quest'altro? Ah, è il mio partner questo, ve lo presento dopo. Allora, vedete che chiaramente se ne fa in maniera minore rispetto alla pietra, però un pochettino la faccio. Poi ci sarà anche qui un animale per farla, ma lo vedremo sempre più avanti. Eccolo qui il nostro amico, non so se si vede, è una capretta e ci aiuterà un po', sarà la mascotte di questa serie, diciamo così. Allora, intanto abbiamo fatto un po' di roba. Quante ce ne serviva di search? Che poi ne ho fatte 20, me ne serviva. Quanto me ne serviva? Ta-da-dan. Ok, ne servivano soltanto 5 pezzi e ora la legna che si fa dagli alberi sempre con l'ascia. Andiamo a prendere un albero. Dunque, allora, adesso vedete che praticamente tutte le voci sono diventate verdi, ciò significa che io sono pronta per poter fare finalmente questa fucina e quindi la andiamo a fare. Poi la vado a posizionare qua sul un tasto della barra e la andiamo a mettere, non so se la fa mettere direttamente per terra, forse no, bisogna fare una base. No, infatti, allora mettiamola dentro casa, forse qui nella base per il momento. Potrebbe prendere fuoco tutto, però speriamo di no. Allora, quando è verde la potete posizionare. Allora, dunque, vedete che qua ci sono dei spazi vuoti, funziona un po' come il campfire. E possiamo posizionare il nostro metallo e poi la nostra legna che servirà da combustibile per appunto accendere il fuoco. Ora siamo pronti e a questo punto possiamo accendere. Piano piano si fonderà il metallo e diventeranno lingotti. Aspettiamo un po' di tempo, tanto poi ve lo faccio vedere. Intanto vado a posizionare il letto, che mi sono ricordata solo ora che ancora non l'avevo messo, perché questo è molto importante. A volte conviene anche farne più di uno di letti. Ok, allora qui tanto la carne sarà pronta. Ha voglia. Tanto ce n'ho 144, però spegniamo perché sennò si consuma tutta la legna. Per ora ce n'ho un bel po'. Dunque aspettiamo perché ci servono, mi sembra, sempre 5 lingottini per poter fare il bancone, se non erro. Adesso andiamo a vedere il bancone, come si fa a farlo. Anche questo sarà molto utile per fare le cose. Allora sì, 5 di lingotti e altra legna. Allora andiamo a fare altra legna. La potete fare anche da questi tronchi che trovate qua, tipo questo. Ok. E nel mentre che aspettiamo che siano pronti i lingotti, possiamo anche costruirci... come che si chiama? Dunque, allora vediamo qua. Faccio prima vederlo qua, che sono in ordine. Così andiamo in ordine. Potete farvi anche la scatola. Io ce l'ho in inglese perché ho la mod. Ecco, la scatola, questa qui, che servirà anche a mettere via un po' di roba, così non ve la portate dietro. Quindi è molto utile, si fa facilmente e con tutti gli oggetti che abbiamo già visto, quindi dovreste essere in grado di farla tranquillamente. Allora, qua incominciamo a fare le cose seriamente, però ne parlo un'altra volta perché adesso stiamo facendo il metallo. Vedete che già dal livello 14 potete incominciare a fare la costruzione in legno. Io ve la consiglio perché addirittura se riuscite a farla direttamente in pietra è molto meglio, però anche in legno va bene. Per esempio in questa zona che è tranquilla, non ci sono animali che attaccano, si può tranquillamente lasciare la casa in legno. È molto più carina di quella di paglia. Allora, dovrebbero essere pronti i lingotti. Opla. Dunque, dov'è che stanno? Ah, però, cioè, ci mette un po' di tempo, è un po' lento, perché poi esistono anche questo, magari se avete tanto metallo vi consiglio di farne anche 2, 3, perché sono un po' lente a produrre. Quindi se ne mettete 2, 3 contemporaneamente fate prima. Allora, adesso il bancone, dovrebbe esserci la possibilità di farlo. Eccolo qua. E ne creiamo uno. E come sempre lo andiamo a posizionare in questa maniera. Mettiamolo qua. Vedete che qui dice che è ostruito.
più di tanto, vabbè, mettiamolo così. Vedete, questo qui è il nostro primo bancone da lavoro, infatti ci sono anche gli strumenti. Qua possiamo iniziare a fare tantissime cose, tra cui l'armatura, che poi rivedremo, sono vari tipi di armature e ogni armatura ci dà anche delle caratteristiche, tipo un'armatura di pelliccia ci proteggerà dal freddo e così via, poi li vedremo mano a mano. E come potete vedere qui dice metallo, infatti qua possiamo anche fare le costruzioni di metallo, iniziare a fare poi la serra, poi lo vedremo, poi ci saranno anche le selle, vabbè saranno tutte cose da sbloccare poi ovviamente, e poi anche varie. Quindi per iniziare a fare la prima arma un po' decente, che sarebbe la spada di metallo, abbiamo bisogno di un pezzo di legna, però ben 50 lingotti, quindi dovete andare a picconare lì dove ho fatto vedere dalla cascata, e poi 15 di pelle. Quindi anche per fare poi il piccone di metallo servirà sempre legna, altri lingotti e altra pelle. La pelle la reperite sempre da tutti gli animali che troverete, naturalmente fate quelli più piccolini perché ancora non abbiate le armi, e adesso vi faccio vedere dove trovare altro, magari se qui avete già raccolto metallo sempre in zona. Dunque ragazzi, vedete laggiù dove sto guardando io praticamente, c'è la mia base, la mia casetta, insomma base perché poi un po' fa schifezza, però è un po' una schifezza, però vabbè, è la mia base. Qua, andando verso l'obelisco, vedete dov'è? Qua trovate altro metallo ed è questo qui, vedete, questo qua. Poi, stando sempre sulla riva, in modo che così almeno è meno pericoloso, qua ne trovate qualche altro nodo, quindi vi potete divertire tranquillamente a raccogliere un bel quantitativo di metallo perché servirà. Quindi appunto per questo dicevo magari fate più di una fucina. E più avanti, costeggiando sempre, adesso magari vi faccio vedere. Allora, qua mi pare che c'è anche un altro nodo, eccolo qua. Andando verso l'obelisco, in pratica, qua dove vedete che c'è questa pietra qui, un po' una specie di arco, questo qua, praticamente qua ai suoi piedi ce n'è parecchio, io vengo sempre qui a farlo perché qui ce n'è veramente parecchi nodi. Allora, qui due, qui vedete ce n'è un altro, qui un altro ancora, qui ancora, se volete potete fare anche la base qua magari. Insomma, ve la fate dove volete la base, qui, perché è una zona tranquilla, a meno che proprio succeda qualcosa di grave, ma generalmente non è così. Vedete qua altro metallo, però è anche vicino all'acqua, quindi è comodo. Però tenete conto che poi dovete anche, avrete anche gli animali da, aiuto, da catturare, quindi dovrà essere un po' grande lo spazio. Cioè non potete farlo su un cucuzzolo dove non c'è spazio, insomma. E qui altro metallo, insomma, qui ce n'è parecchio. Tutta questa zona qui, vedete, adesso vi faccio vedere la mappa dov'è, è piena di metallo. Allora, dove ci troviamo? Eccoci qua. Qua è la zona. Dunque adesso lavoreremo, raccoglieremo un po' di metallo, anche qui vedete qua altro metallo, insomma ce l'abbiamo da lavorare, e quindi per oggi è tutto. Naturalmente seguiranno altre guide, se avete delle domande nello specifico fatemele pure con tranquillità, e sotto nei commenti, e naturalmente mettete un bel mi piace a questo video e ci vediamo per la prossima lezione. Ciao a tutti!